Il mondo è caos. Lo sai tu e lo sapevano i miei antenati che camminavano tra le rovine di Roma. Ma c'è una differenza fondamentale, una linea invisibile, tra chi affoga nel disordine della vita e chi impara a navigare con eleganza nella tempesta. In Italia non chiamiamo questo semplicemente sopravvivenza. Lo chiamiamo con un nome antico, quasi sacro: l'arte di arrangiarsi. Se vuoi davvero padroneggiare questa lingua, non devi studiare solo la grammatica dei libri, devi studiare l'anima di chi la parla, perché le parole senza spirito sono solo rumore. Il nucleo filosofico, la forza del limite. Immagina, per un istante, una vecchia officina nel cuore di un vicolo buio, polvere che danza nella luce di una candela, un uomo con le mani segnate dal tempo che ripara un oggetto prezioso usando solo uno strumento rudimentale. Questa non è povertà, è la psicologia dello stoico che non possiede nulla, ma è capace di creare tutto dal nulla. Arrangiarsi non significa essere pigri o superficiali. È l'arte di trovare una via d'uscita dove gli altri vedono solo un muro di cemento. Rifletti su questa antica massima. Fare di necessità virtù. Trasformare il bisogno, la mancanza e il dolore in una forza creatrice. Quando studi l'italiano, spesso ti senti limitato, ti mancano le parole, ti senti nudo davanti al tuo interlocutore. Ma è proprio lì, nel perimetro del limite, che nasce la vera arte. Non temere l'errore. La perfezione è solo una fragile illusione dei deboli. Il forte, invece, si arrangia con ciò che ha. Gli strumenti del potere, le 3 leggi. Per padroneggiare questo caos, devi integrare nella tua mente 3 pilastri della nostra lingua, 3 comandi che cambieranno il tuo modo di stare al mondo. Primo, ce la faccio. Non è un semplice posso farlo, è un grido di indipendenza assoluta. Significa, nonostante le cicatrici, nonostante il vento contrario, io riuscirò a passare. Secondo, mi arrangio. È la risposta del saggio davanti all'imprevisto. È dire al destino: non ho tutto ciò che serve, ma troverò comunque una strada attraverso l'oscurità. Terzo, pazienza. Non confonderla con la rassegnazione. È accettazione stoica. È capire che il tempo ha un suo ritmo e che alcune battaglie si vincono semplicemente restando fermi, mentre tutto il resto crolla. La storia, la parabola del dopoguerra. Chiudi gli occhi e viaggia nel tempo. Napoli, 1948. La guerra è finita, almeno sui giornali, ma nelle strade la guerra respira ancora. I palazzi sono aperti come ferite, finestre rotte, scale che non portano più da nessuna parte. L'aria odora di polvere, di mare e di carbone bagnato. Un giovane cammina lentamente tra le macerie. Non avrà più di 20 anni. Le sue scarpe sono consumate, la giacca è troppo grande per il suo corpo. Nella tasca non ha monete. A casa non c'è abbastanza da mangiare. Eppure continua a camminare, perché quando non hai niente, fermarti non serve a molto. Mentre attraversa un vicolo stretto, sente qualcosa di strano. Non è un grido, non è una discussione, è silenzio. Un silenzio pesante, raro in una città come Napoli. Poi lo vede. Seduto sul bordo di un marciapiede rotto c'è un bambino. Avrà 6 anni, forse 7. Le ginocchia sono sporche di polvere, le mani anche. Ma quello che colpisce davvero è il suo sguardo. Non sta piangendo, sta solo guardando il terreno, come se avesse dimenticato come si gioca. Il giovane si ferma, guarda intorno. Non ci sono negozi aperti, non ci sono giocattoli, non c'è niente da comprare. Solo rovine. Cemento spezzato, ferro arrugginito, pezzi di stoffa abbandonati. Le cose che il mondo chiama spazzatura. Ma il giovane pensa in modo diverso. Si abbassa,
Raccoglie un pezzo di metallo piegato, poi trova un piccolo pezzo di corda, infine un frammento di legno. Per qualche secondo li osserva in silenzio, come se stesse ascoltando qualcosa che nessun altro può sentire. Passano alcuni minuti. Il bambino alza lo sguardo, osserva curioso. Il giovane non dice una parola, continua soltanto a lavorare, finché finalmente si ferma. Nelle sue mani ora c'è qualcosa di nuovo, qualcosa di piccolo, un giocattolo semplice, una specie di carretto improvvisato che può rotolare sulla pietra. Niente di perfetto, niente di costoso, ma vivo. Il giovane lo porge al bambino, senza discorsi, senza spiegazioni, lo appoggia semplicemente davanti a lui. Il bambino lo guarda, all'inizio con diffidenza, poi lo spinge piano. Le ruote improvvisate girano, il metallo scricchiola un po', ma funziona. In quel momento succede qualcosa di piccolo, ma potente. Il bambino sorride, prima appena, poi lascia uscire una risata breve. La prima risata che quella strada sente da molto tempo. Il giovane si alza, si pulisce la polvere dalle mani e riprende a camminare, come se non avesse fatto nulla di straordinario, perché per lui non lo era, si era semplicemente arrangiato. Ed è qui che si nasconde il segreto. Il mondo vedeva spazzatura, lui vedeva possibilità. Il mondo vedeva rovine, lui vedeva pezzi. Il mondo vedeva la fine di qualcosa, lui vedeva l'inizio di qualcos'altro. Questa è la psicologia italiana. Non aspettare il momento perfetto, non aspettare di avere tutti gli strumenti, ma guardare il caos e chiedersi con calma: con quello che ho, cosa posso creare? La prossima volta che senti la frustrazione bruciare perché non trovi la parola giusta, sorridi. Quello è il tuo momento. È lì che devi arrangiarti, è lì che devi essere creativo, proprio come quel giovane tra le macerie. Se sei pronto a camminare in questo sentiero d'ombra e luce con me, scrivi nei commenti la parola destino. Iscriviti se hai il coraggio di guardare oltre la superficie, perché imparare l'italiano non è un esercizio di memoria, è imparare l'arte difficile di vivere.